Sono grande o piccolina? Sveglia piccola mia, è ora di alzarsi per i bambini grandi. Mamma, io sono grande o piccolina? Tutte e due, coccinella. Ma come faccio ad essere grande e piccola allo stesso tempo? Beh, sei più piccola di me, ma sono più grande di micio. Vero. E se sei piccola, così piccola da nasconderti sotto il letto? Ma sono grande abbastanza per allungare un braccio e farti il solletico. Sei così piccola da farti portare a cavalluccio fino alle scale? Ma sono grande, grande abbastanza per scendere a gradini a due a due. Sei così piccola da nascondere il viso nel pancino di micio? Ma sono grande abbastanza per portarlo in braccio come un bebè. Sei così piccola da andare al parco nel passeggino? Ma sono grande abbastanza per far scappare via i piccioni? Sei così piccola da ballare con i piedini sopra i miei? Ma sono grande abbastanza per reggermi forte forte quando mi fai girare. Sei così piccola da preparare il tè alle bambole sotto al tavolo? Ma sono grande abbastanza per servire i miei ospiti per primi? Ma sei così piccola che mangeresti biscotti tutto il giorno? Ma sono grande abbastanza per saper aspettare il momento del dolce? Sei così piccola da fare il bagno con una flotta di barchette? Ma sono grande abbastanza per essere il capitano? Sei così piccola da fare i salti sul letto? Ma sono grande abbastanza per rifare il letto per benino? Sei così piccola da tenere sotto le coperte tutti i tuoi peluche? Ma sono grande abbastanza per consolarli quando hanno paura? Sei così piccola da sognare di volare sulla luna? Ma grande abbastanza per ritrovare la strada di casa? Beh sono proprio contenta che tu sia ancora così piccola, piccola da sederti sulle mie ginocchia. E io sono felice di essere grande abbastanza per circondarti con le braccia. Sì cocinella, tu sei come un grandissimo regalo dentro una piccola scatola. Un regalo per te mamma? Eh sì, il regalo che ho sempre sognato.